Grazie a tutti Grazie a tutti Il Sincero Festival è una bella cosa No, è un bell'incontro Persone, tutti i tiri Bella iniziativa Per evitare che tu abbia... Il Gidem Ok Ciao Che ne pensi lo Sincero Festival? Eh sì, però io è bello È una bella festa 3 euro Cos'è ne pensi lo Sincero Festival? Che è troppo sincero È vero? È vero? Troppo? Io non ho conosciuto tanta gente sincera Mi trovo bene E il vino è buono qua in Sicilia Quindi adoro i siciliani Che posso dire? È il vino siciliano No, dopo ci danno 50 euro a testa E qua ce l'abbiamo di testa da cassa Le potente Mi pare che era quello Quello era con me Lo presento È lo stesso di questo qua Il Sincero Che ne pensi? Niente, niente Non pensi Sincero Una bella squadra Una bella squadra La bella squadra Il Sincero Festival Una merda Una merda Tremenda merda Non ritorno mai più questa merda Proprio Mi piace Non parlo italiano Addio Che ne pensi del Sincero Festival? Morbido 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 Ah, morbido Grazie, ciao Mi pensavo morbido No, ti prego Mi pare che intervista Mi percogno Fagliere a lui Diciamo che la recepcia Non lascia desiderare Questo è l'unico commento Che al momento Che ne pensi del Sincero Festival? Sinceramente? Ok Mi è piaciuto Questi fatti Andiamo in montagna Andiamo in montagna Che ne pensi del Sincero Festival? Sono arrivata ora Dai Ah, non pensi niente Cioè, non penso Non pensa Salve Oh, buongiorno Che ne pensi del Sincero Festival? Sinceramente il Sincero Festival È quando di più sincero Io ricordi Di aver mai fatto Qui alla Torna Nel senso che È un poco come viene Un poco come viene No? Non sei d'accordo? No, no Sì Sai, Comu Veni Si conta Il Sincero Festival È questo Uno arriva Non sai mai Cosa aspettarti E dopo che succede Non è che ti ricordi bene Se sei sicuro Che quello che è successo È successo veramente È così Ma Comu Veni? Saludiamo Tante caricose Fresche a tutti Si vede? Sì Ma vai questo Capo Che ne pensi del Sincero Festival? Che ne pensi del Sincero Festival? Ma così Ha freddo Mancano le sigarette Manca un tabacchino Questa cosa Non si può Ci sta dando Safferenza questa cosa Niente Mancano i bambini I bambini I bambini C'erano C'è una la nostra Una Una l'abbiamo a portare E l'altra si chiama Francesca Già la conosciamo Vogliamo fare la cittura Ma non è qui in Campania Bellissimo Non c'è Viene domani Sì Perché è di Palazzola Allora Ma fai vedere Che ne pensi Un sacco bello Penso qualcosa Inerente Ma che devo pensare Non sta pensando a niente Cioè Dove dice che ne penso Quindi vuol dire che ha funzionato Non penso Non penso In questo momento Non penso Siamo in senpai Pure il telefono Aspetta Perfetto Che ne pensi No è fantastico Ottima organizzazione Che ne pensi della serata Ti piace la tenda La piscina La piscina Com'era La piscina Ti piace Cosa ti sta piacendo La piscina Il campeggio Ti sta divertendo Cosa ti piace La piscina Saluta Salutami Te la faccio vedere Dopo cosa hai fatto Salutami Cosa ne pensi Del Sincero Festival Per me è una bella serata Questo è l'uomo Che non tocca mai Sarà una bella serata Aspetta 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 Per il Sincero Festival Ci sarà una bella serata Da Dottissimo Tutti Davvero Salute PAU Che Sì Sì Avanti Non 180.000 Oro Sì Perché vicino Un'auto E così No In vera No Pio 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 Però è un posto bellissimo Sì Me l'ha già scritto Un po' Salgusia Che è proprio Infazionale Aspetta, io cosa devo fare? Addio Papa, ti faccio pure una domanda Vediamo se mi rispondi così la figura di merda la fai in diretta No, no, no Vediamo un po' Da dove ha origine, secondo la versione più accreditata L'espressione chiodo schiaccia chiodo Da un gioco praticato nell'antica Grecia Da un detto dei muratori O dall'usanza romana di scacciare dalla città gli ospiti sgraditi Da un detto dei muratori Grande, la segno? Io prego No, ma non è bene No, non è bene Allora, non è bene Allora, non è bene, una cosa, per la giocatura Chi ne pensate, lo sincero festival Bello, bello Viva Giorgiano Viva Giorgiano Viva Giorgiano Ah, guarda Ok Che fai? Viva Giorgiano Se non ci devono mangiare è normale Allora deve stavarire Viva Giorgiano Viva Giorgiano Viva Giorgiano Viva Giorgiano